Bella l'imboccata per Congiu, Eccolo il primo gol. Segna di Giscanu. Ma non esulta perché è ex, non esulta perché non ha voglia, non esulta perché il contesto è amichevole. No, Gigi non esulta perché è un ex della partita, lui ha giocato per anni nei neri e adesso per rispetto giustamente non ha esultato. Questa è una cosa simpatica. Ha tirato Migaletto, vi annuncio che se segna io vado via, vado proprio adesso, me ne vado totalmente, ho la macchina parcheggiata vicina, lascio proprio le mie fish di birra, panini e vado via. Sto per dirlo io, lasci proprio tutte le fish, ma non a Olmeo, questo è chiaro. Attenzione a quelli, Migaletto! Attenzione Migaletto! E risponde ancora una volta a Werther Carboni. Secondo me perché c'ha questa maglia fluo. Sei d'accordo Mauro? Cioè perché questa maglia fluo... Di pinna. Veramente autore di 8-10 minuti importanti. Ti abbiamo visto tentare. Tra l'altro bellissima girata. Cosa ha fatto Lisai ragazzi? Ti abbiamo visto tentare un paio di dribbling, un pallonetto, di tutto. Ti è mancato solo il gol. Almeno qua mi posso divertire e fare cose diverse che non posso fare la domenica. Di tempo, ogni tanto ricordiamolo perché siccome attenzione che parata di Werther Carboni su Gigi Scotto ragazzi, Sta per tornare in campo il top player ragazzi. Sento di poter entrare, cosa dite? Se te la senti tu, attenzione, ecco quelli. Non entro più. Non entra più perché ha segnato quelli. Bravo Trisai, taglia Scanu, ecco il pallone per Scanu, duello dal numero 10, vinto alla fine dal numero 1. Ha puntato Solinas così da lontano. E su che parata, attenzione. Occhio a quelli, col tunnel. Ragazzi 2-1. De Martis che festeggia perché ci teneva, uno perché assist più uno e questo al Fanta torneo sono punti importanti. Scusa. Che ha dato un colpo nei denti al povero Roberto. Ragazzi, ma Carboni sta parlando. C'è un conto aperto tra i due. Chi ha visto le precedenti edizioni, Carboni e Scotto hanno questo conto aperto. Vedremo, al momento sono in parità, quindi Carboni non ci sta a subire un altro gol da Scotto. Occhio a Gianni, ancora. Sì. Tanto. La serata è ancora giovane. Da manco vecchietto. Attenzione, eccolo qua. Urgias. Fischia la fine. Fischia la fine per favore. Aspetta, vediamo se diventa 4. La Mi sa che sia il gatto. Ecco qua, finisce la prima partita. Nuovamente live da Piazza Sardegna in Ossi. È iniziata in questo momento la seconda partita della serata in compagnia delle stelle del calcio Sar. Vai Mauro. Ecco Scanu. Grazie. Scambiare con Nuvoli. Destro leggermente fuori misura di Scanu. Quindi Ecco, 5,40. Preciso come sempre. già il doppio passo di Meloni. Ragazzi. Comunque Werther Carboni, ragazzi, io lo prenderei subito. Lo vedo in forma il buon Vert. Eccolo il tuo under di fiducia. Ora da Bonu si butta dentro Meloni. Pallone per Burrai. A banco dei cambi. Degli imputati. Attenzione. Burrai, Cadau. Eccolo qua. Del tuo giovincello di fiducia. Esatto. Entra Mastino, esce Toto Burrai. Mastino ancora per Cadau. Sinistro di Cadau. Palla rimpallata, poi destro. Ragazzi, doppietta di Cadau, ragazzi, Da 2 gol. Fosse calcio questo. Ma guarda, ti ho visto giocare alcune volte lunedì sera, questo è comunque meglio di quello che fai di solito. Sei una persona terribilmente bugiarda. Che tu non sia il mio stalker. Ancora Cadau. Ragazzi, Tripletta di Cadau. che supera Gueli e diventa comunque il capocannoniere della serata e non vuole uscire, non vuole uscire. Cadau, vieni qua da noi, vieni. Ale, com'è stato per un under come te? Per un under come te fare 3 gol subito all'esordio in queste categorie che hai visto solo comunque in televisione? L'emozione unica. No, bene, sono contento. Non ti stanno prendendo in giro i tuoi compagni? No. Anzi, voi mi avete dato il premio per il più vecchio. Vero. Quindi adesso ero il più giovane. Giustamente. No? Te ne daremo un altro. Quindi sto smentendo la teoria del vostro premio. Esatto. Ovvero che non sono il più vecchio che ha segnato, no? La domanda vera è, ma siete forti molto voi o sono questi verdi che ne hanno preso anche 4 all'inizio che un po' ci stanno... Sotto gamba l'hanno presa. Noi eravamo più freschi, dai.
Però comunque vedi che secondo me si rifaranno poi al chioschetto, li vedo comunque pronti. Werther Carboni è prontissimo, È una bella lotta però al chioschetto, ve lo dico. Questa partita che pare quantomeno orientata solo da Cadau, fondamentalmente. Ecco Lisai, ha parato col gomito, Ha parato, non lo so, forse col corpo, comunque te la buono. Parato col braccio. Niente male. Controllo di Congiu, dopo il calcio d'angolo Lisai si addormenta un po', c'è spazio per il potenziale poker, Burrai per Pinna, eccolo qua. 5. Sono 5, pokerissimo. Vai. Vabbè, da capire, sono destabilizzati magari dai paretti, Hai perso le fish. un po' troppo puntati sul campo, però sicuramente da questo punto di vista anche avere contro giocatori rapidi e di qualità come possono essere Pinna. Questo è il gol più bello del torneo, Non è assolutamente semplice. Niente, vogliono provare ad affondare fino in fondo con Gigi Scano in campo. Da centrale difensivo. Ma cosa sta facendo questo? Ma cosa sta facendo? Ma cosa sta facendo? Andiamo indietro da Lisai, diciamo che l'obiettivo ora è far segnare Gigi Scano. Eccolo qua, niente, no. Quando si cerca un portiere abile con i piedi, eccolo il Attenzione! Ma quanto è vecchio! Ma quanto è vecchio! buco, ragazzi. Ringraziamo tutti gli facciamo un giro sponsor, ringraziamo tutti coloro che hanno permesso questa serata, ovviamente iniziando dalla Unione Sportiva Ossese che ci ospita insieme a Giacomo De Martis nel loro centro sportivo, poi di Nicri Sportswear che ha fornito i completini di questa serata. Nel frattempo Lisai ci prova, non la mette però gran numero. Ovviamente ringraziamo Sardare, Sabinsula, Franco Manca, Pegasus Hotel, insomma i tanti sponsor che stanno permettendo questa bella serata di sport che sarà ancora più bella come finirà il torneo. Esatto. Il numero 8 in maglia azzurra, Mastinu, si muove. La vuole Meloni. Palo! Ha preso il palo! Ha preso il Palo preservato. Una coordinazione incredibile. Meloni all'indietro, bonus sinistro, palla che si perde di poco al lato. Ora lo senti. Punteggio rotondo, eccolo Meloni sul secondo palo. E quando gliela dai? Non gliela dai. Eccolo qua. Gol di Meloni. Ed eccolo qua che ti smentisce Bomber Meloni. Incontro Cadau. Arriva il triplice fischio Finisce. del direttore di gara a sancire la fine della seconda gara di questa serata. Comunque Quella che di fatto è la finale di questa serata che stiamo raccontando. La Ossi. Primo pallone mosso dalla squadra azzurra con Bonu che ragiona nel cerchio del centrocampo, scambia con Mastino, cambia lato cercando e trovando Burrai, pensa al tiro, lo scocca. In realtà appunto sia a vincere che a contare i gol. Vedi che quelli ci tenta. Roberto quelli giustamente ci tiene. Di Fancellu prova a ripartire De Martis, decide di fare un po' tutto da solo, aveva anche trovato la porta con un angolo di tiro decisamente complicato. Vai Robby. Ricordiamolo sempre. Fate fine da questa parte che è più facile. Interrompere questo attimo. Gol di Burrai, vinta il tiro da fuori. De Martis. Si va a vedere Fancelli per offrire una linea di passaggio semplice e chiaramente essendo semplice nessuno vuole mai a giocare perché viene all'ultimo momento. Una squadra ce l'ha. Nessuno chiama. Di questa partita poi dopo si darà da fare. Attenzione. Ecco Scotto. Che parata ha fatto! Ma che parata ha fatto Garau, ragazzi? Che parata! Da parte di Scotto dopo la parata di gara. Ecco Mastino dall'altra parte. Assolutamente sì. Beh, difensore centrale Gigi Scano. Io lo consiglierei a Papa anche per le prossime stagioni. Per l'anno prossimo. Ragazzi, Cadau, non ci credo! Ma cioè, questa è anche fortuna. E Nino Pinna. Ah, ok. Ah. Non lo so, adesso glielo chiediamo. Mister, sotto 2-0, qua bisogna fare qualcosa, bisogna inventarsi qualcosa. E qui ci vuole in campo Megaleddu, Tony Gianni che è tanta roba e li mettiamo subito dentro e recuperiamo subito. Indietro per Urgias, finta il tiro, esce Meloni. Poi Urgias, Bello! Garau. Mamma mia! Mamma che parata Garau, ragazzi! Che parata Garau! Ci tiene il buon Totto. Vado. Vai.
Eccolo! Gigi Scotto. Riapre la Un anno partita. e mezzo dopo torna a segnare Gigi Scotto, ragazzi. Che gol di Gigi, ragazzi, eh. Ecco Scotto, cerca spazio per il destro. Che gol! Sembra un casino, io ve lo dico. Bisogna correre, cioè l'idea è quella di farli correre, di farli stancare, ma non ci credo. È gol di tacco di Cadau, ragazzi, gol di tacco di Cadau. L'arbitro dice che è gol. L'arbitro dice che è gol. VAR. Ancora, Stanno peggiorando la nostra già pessima reputazione. De Martis. Ecco, nel frattempo ti dico che Mister Roy dice lo avrei annullato a prescindere perché è un insulto al calcio, il gol di tacco di Cadau. Non siamo d'accordo però su questo. Nel frattempo ancora Cadau continua a parare, a togliere tutto dalla... Meloni non l'ha presa benissimo che i blu non l'hanno chiusa, perché voleva il gol di Cadau gli ha fatto apposta perché poi lo deve riportare a casa. Esatto, però siccome guida Cadau, Meloni non può dire niente, dice attenzione. Jack è come il Golden Goal, finché non segna non esce. Ma fin quando non segna non finisce il torneo. Attenzione, però vicinissimi al 4. Bella parata, l'ha toccata Cherchi. A Gianni. Capocannoniere del torneo, vi ricordo. Sì, 4 Guarda gol. Cadau qua chiude l'1-2, la parata di Cherchi, ancora Cadau. Fuori. Fate voi. Quelli così dietro sembra quasi Baresi, ragazzi, in questa serata. Mancano. Pareggio di Tony Gianni. De Martis esulta un filo. Pugnetto tennistico. De Martis si è richiamato in panchina perché bisogna vincere, non l'ha presa benissimo. Il panico nella faccia di De Martis. Perché non ce ne frega niente la differenza reti, quindi si va ai rigori. Esatto. Ai meglio di 5 perché vogliamo divertirci. Niente rigori, ragazzi. Basta. Ci pensa Cadau. Cadau, basta. Mi dovete dare una mano dopo la partita. Che cazzo vi dico per metterlo in panchina quest'anno? Si dica la verità. 2 minuti. Attenzione! Il gol del torneo! Questo è il gol del torneo. Questo è il gol del torneo. Quando Questo è il gol del torneo, ragazzi. arriva il padrone di casa. Uomini forti, destini forti. Giacomo De Martis, ragazzi, non sbaglia nel momento decisivo. Assolutamente. Ovviamente ricordiamo che Garau gliel'ha fatto fare perché sono amici. Cambi congelati nel frattempo tra i neri. Secondo me potremmo essere picchiati per una cosa del genere. Quindi facciamo i rigori e via a sto punto. A meno che Cadà. Attenzione! Cadà voleva emulare De Martis che esce nel frattempo. Dai che batti il rigore. Si stanno già scegliendo i rigoristi qua, forse sì. un po' troppo presto, ma perché ha dato Boburgia secondo me la risolve. Attenzione, non ci hanno creduto abbastanza. A De Martis è fuori all'ultimo minuto, come funziona? De Martis è uscito all'ultimo, che è clamorosa questa scelta. Giacomo, commentacela. Inconcepibile, ha detto. Non riesce ad alzarsi dalla sedia, penso che si sia al momento spalmato. Non l'ha presa bene la scelta di Gigi Scotto, che sta facendo l'allenatore in questo momento. E Babbo dove Tutti vogliono entrare Gigi. Il gol di Bobo Urgias! L'ho detto Il che gol la di Bobo decisione- Urgias! la È incredibile! detto che È lo incredibile, ragazzi! È incredibile! Incredibile! L'ha detto Pinna, l'ha detto in diretta. Finisce questa sesta edizione del torneo delle stelle del calcio sardo con la vittoria Jack, un commento verso la telecamera. Avviciniamoci anche alla telecamera. Avviciniamo. Soddisfattissimo, abbiamo lavorato tantissimo per arrivare fino a questo momento. No, niente, ci siamo divertiti, è una manifestazione bellissima perché è un ritrovo di tanti amici che molto spesso si ritrovano contro durante l'anno, però poi oggettivamente si vogliono bene e non vedono l'ora di ritrovarsi nella goliardia e nella voglia di ridere e scherzare, a prescindere da quello che è il risultato sportivo, ma intanto abbiamo vinto. Esatto, dice Garau che tu ti sei divertito solo perché avete vinto. in realtà. Certo, io sono felicissimo, la verità. Perché... Nel frattempo Bobo Urgias dice che beve gratis tutto a conto di De Martis perché gli ha fatto vincere il Una torneo. doccia molto lunga allora.
No, aspetta, vieni che ti devo fare la foto. Cadau, vieni un secondo, capocannoniere, prima di staccare il collegamento. Ci hai provato in tutti i modi, però guarda, la telecamera è lì, guarda dove siamo lì. Ci hai provato in tutti i modi, 5 gol, però torni a casa col titolo di capocannoniere. Nessuno avrebbe scommesso su di te probabilmente. Lo so, partivo sfavorito, però è andata bene. Peccato, L'hai dai. giocata con Peccato. Scanu, Meritavamo il primo, dai. Ve la siete giocata fino all'ultimo? Sì. È stato un bel torneo però. Sì, bello. Da rifare l'anno prossimo. Assolutamente sì. Tanto alla fine Giacomo continuerà a giocare. Esatto, in questo qualche adesso modo. sì, in qualche modo continuerà. Speriamo che il prossimo anno faccia una cosa bella come quella che ha fatto quest'anno e gli anni scorsi. Va bene. Grazie a voi. Buona birra e buon tutto. Rimani un attimo qua. Esatto. Che salutiamo. Sì, assolutamente. Una foto, non lo so, io resterei con Olmeo e Garau a guardarli così, Esatto. però so che loro ci tengono ad avvicinarsi al Esatto, chioschetto. no, ringraziamo anche chiaramente gli amici di Directa Sport per aver realizzato questa diretta insieme a noi, aver raccontato questa bella partita, questo bel torneo. Appuntamento speriamo anche all'anno prossimo con la 7ª edizione. A questo punto speriamo bene. Grazie a Mauro Garau e grazie anche ad Andrea Olmeo, grazie a tutti e anche i tecnici, insomma. Grazie a voi per aver fatto questa diretta. Grazie a chi ci ha seguito, grazie a chi ci seguirà anche in replica. Buonanotte, alla prossima. Chiudete voi? Chiudiamo noi, abbiamo le chiavi. Ciao ciao ragazzi.